Che aveva detto che faceva freddo triste? Aquí dentro se está muy bien, Qua dentro si sta molto bene, porque está el calor de la calefacción, perché c'è il calore del riscaldamento, pero sobre todo está el calor de hogar, ma soprattutto c'è il calore della famiglia, porque somos una familia. perché noi siamo una famiglia. Somos una familia en Cristo. Noi siamo una famiglia in Cristo, Somos hijos de Dios. siamo figli di Dio. Dice la palabra del Señor Dice la parola del en Signore, el Evangelio de San Juan, nel Vangelo di en Giovanni, una de las cartas del apóstol Juan. anzi in una delle lettere di Giovanni, Dice que miren cuánto amor nos ha dado el Padre dice guardate quanto amore ci ha dato il Padre de ser llamados hijos de di Dios. essere chiamati figli di Dio. Somos hijos de Noi Dios. siamo figli di Dio. Tenemos un apellido que nos dio nuestro papá, nuestra mamá, Abbiamo ovviamente quel cognome che ci ha dato il nostro padre, la nostra madre, pero el nombre más hermoso que tenemos es que somos hijos de Dios. ma il nome più bello che noi abbiamo è quello di essere chiamati figli di Dio. Todo aquel que cree en el Señor Jesús es hijo de Dios. Tutti coloro che credono di essere figli di Dio sono figli di Dio. Y el Señor dijo, mis palabras son espíritu y son vida. E il Signore disse, le mie parole sono spirito e sono vita. Y cuando uno está hablando de la palabra de E Dios, quando uno parla riguardo la parola di Dio, está hablando cosas espirituales sta parlando di cose y spirituali está recibiendo vida. e sta ricevendo vita, La vida espiritual. la vita spirituale. Y es un milagro la palabra de Dios. Ed è un miracolo nella parola di Dio. Y es un milagro tenerla con Ed nosotros. è un miracolo averla con noi. Yo estuve hace muchos años en Cuba Io mi ricordo tanti anni fa io ero a Cuba, y fuimos con mi esposa y mi hija siamo andati con mia moglie e con mia figlia y fuimos a visitar una casa donde había una hermana e siamo andati a visitare una casa di una sorella y ella tenía una sola hoja de la Biblia. e lei aveva soltanto un solo foglio. Cioè, Porque ustedes Solo saben, foglio della Bibbia. ustedes saben que en Cuba el régimen de Fidel Castro persiguió mucho a todo lo que era Dios. Non so se voi lo sapete, ma nella dittatura di Fidel Castro hanno perseguitato tanto quelle persone che cristiani, no? Insomma. Pero en este tiempo hay mucha libertad en Cuba. Ma in questo tempo adesso c'è tanta libertà in Cuba. La Biblia dice que cuanto más los oprimían, ellos más crecían y se La multiplicaban. Bibbia dice che più li opprimevano, più crescevano e si moltiplicavano. Y muchas veces nos multiplicamos cuando hay presión sobre E nosotros. molte volte noi ci moltiplichiamo quando c'è pressione su di noi. El pueblo de Israel allí en Éxodo capítulo Il 3, popolo di Israele in Esodo capitolo 3, 3, ellos estaban muy oprimidos por los egipcios. loro erano molto oppressi dagli Pero egiziani. cuanto más los oprimían, ellos más crecían y se Ma multiplicaban. più li opprimevano, loro più si moltiplicavano e più crescevano. Qué tremendo el milagro de Dios que a veces crecemos cuando hay presiones sobre nosotros. Quanto grande è il miracolo di Dio, no? Che noi cresciamo quando c'è pressione. Cuando todo va bien, uno casi no busca a Dios. Quando tutto va bene, una volta non cerca Dio. Y oramos poco. E noi preghiamo poco. Pero cuando las cosas se ponen Ma difíciles, quando le cose iniziano a diventare difficili, nos agarramos con todo del Señor. noi ci acchiappiamo tutto al Signore, ma Nos acercamos más que nunca a ci Dios. avviciniamo più che mai al Signore, Hasta que uno aprende la lección. finché uno impara la lezione. No vamos a estar toda la vida con pruebas y buscando a Dios. Noi staremo tutta la vita a prove e cercando Dio. Hay que aprender a buscar al Señor cuando hay pruebas y cuando no hay pruebas. Dobbiamo imparare a cercare Dio quando ci sono le prove e quando non ci sono. Hay que mantener un equilibrio. Dobbiamo mantenere questo equilibrio. Hay que buscar al Señor cuando hay problemas económicos y cuando no hay problemas Dobbiamo cercare a Dio económicos. quando ci sono i problemi economici e quando non ci sono. Esto es como un casamiento. Questo è come un matrimonio. Por eso el apóstol Pablo Perciò l'Apostolo Paolo relacionaba el matrimonio relazionava il matrimonio con Cristo y la iglesia. tra Cristo e la Chiesa. Dice que en el libro de Efesios capítulo Nel 6 libro di Efesini capitolo 6 y en el 5, e nel capitolo 5, donde habla del matrimonio, dove si parlava appunto del matrimonio, y Pablo relaciona la relación matrimonial Paolo fa appunto questo paragone tra la relazione con la matrimoniale relación de Cristo y su e iglesia. la relazione tra Cristo e la Chiesa. Ustedes saben que la iglesia es la esposa del Señor, Voi non so se sapete, ma la Chiesa è la sposa del Signore. la esposa del Cordero, como dice en el libro del La Apocalipsis. sposa dell'agnello, come dice il libro dell'Apocalisse. Bueno, hay creyentes que tienen un continuo noviazgo con el Señor, Ci sono dei credenti che invece di essere sposati hanno un fidanzamento un po' più lungo con Dio. pero la iglesia tiene que ser la esposa del Ma Señor. la Chiesa deve essere la sposa del Signore. No podemos toda la vida estar de novios, Non possiamo essere fidanzati tutta la vita. hay que comprometerse más. Prima o poi dobbiamo comprometterci di più. Y entonces uno se casa. E dunque uno si sposa. Bueno, también con el Señor es de la misma manera. Anche col Signore alla stessa maniera A funziona. veces estamos como allí, nos acercamos y nos retiramos del Señor, estamos allí. A volte siamo così tipo che ci avviciniamo, ci allontaniamo, ci avviciniamo, ci allontaniamo. Y bueno, pero el Señor nos quiere
en un compromiso mayor, ma il Signore vuole di noi un compromesso maggiore, que realmente nos casemos con Él. che veramente ci sposiamo con Lui. Y casarse con Él es tener una relación más íntima con el E Señor. spostarci con Lui significa avere una relazione più intima col Signore. Vuelvo a repetir, no se puede estar de novio toda la vida. Lo ripeto ancora, non si può essere fidanzati tutta la vita, Hay que comprometerse más. dobbiamo comprometterci di più. Uno de los profetas dijo, tengo el agua de Dios, el río de Dios, me metí en el río de Dios. Uno dei profeti disse, io sono entrato nel fiume di Dio, Tengo el agua en los tobillos. all'inizio diceva ho le acque alle caviglie. Pero el Señor le dijo, ven más adentro de mi río. Ma il Signore diceva ben più dentro del mio fiume. Y dice que le llevó el agua a las Il rodillas. profeta raccontava che l'acqua arrivava fino alle ginocchia. Y el Señor dijo, no, no es suficiente E il eso. Signore diceva, questo non è ancora sufficiente, Tenés que meterte más adentro. deve entrare ancora di più, Un compromiso mayor conmigo. un compromesso ancora di più con me. Entonces ya el agua le da por los E lomos. allora l'acqua arrivava fino alle spalle. Y cuando da por aquí ya hay que nadar. E quando arriva fin qui l'acqua dobbiamo nuotare. Si no, uno está así nada más. Uno può stare fermo soltanto. Pero cuando uno nada en el río de Ma Dios, quando uno nuota nel fiume di Dio, uno se rinde en el Señor. uno si arrende a Dio, Porque el agua nos lleva. perché l'acqua ci porta. Las corrientes de Dios nos llevan. Le correnti di Dio ci portano, Siempre para bendición. sempre per benedizione, Siempre para adelante. sempre avanti. No sé cuántos de ustedes saben nadar Non so quanti di voi sapete nuotare o flotar. o galleggiare. Hacer la plancha, no sé cómo se llama aquí. Come si chiama? Morto. Morto. Estado muerto en el agua de Dio. En el río de Dios. Nel fiume di Dio. Estar rendidos al Señor. Essere arresi al Signore. No sé si alguno está por primera vez, Non so se qualcuno è qui per la prima volta, pero cuando nosotros levantamos las ma manos, quando noi alziamo le mani, estamos diciendo yo me rindo. stiamo dicendo io mi arrendo. ¿A quién me rindo? Al Señor. E a chi mi sto arrendendo? Mi sto arrendendo al Signore. Me rindo a su buena Mi voluntad. arrendo alla sua buona volontà. Estoy diciendo, Señor, estoy en tus E manos. noi diciamo, Signore, io sto nelle tue mani. Porque alguien con las manos levantadas no se puede defender. Perché una persona con le mani alzate non si può difendere. Pero Dios es bueno, nunca nos haría daño. Ma Dio è buono e mai ci farebbe danno. Por eso podemos rendirnos en los brazos de Dios. Perciò noi ci possiamo arrendere alle braccia di Dio. Rendirnos a Él. Arrenderci a Lui. Cuando uno se rinde a Él, Quando uno si arrende a Lui, uno no se arrepiente de haberse rendido. uno non si pentirà mai di essere arreso. Lo más hermoso está en las manos del Señor. La cosa più bella è essere nelle mani del Signore. O podríamos decir algo más íntimo, en los brazos del Señor. O possiamo dire una cosa più semplice, nelle braccia del Signore. El Señor dijo, lo que está en mi mano nadie lo arrebatará. Il Signore disse, quello che è tra le mie mani nessuno me lo ruberà. Por eso es lindo todos los días encomendarse al Señor, yo estoy en tus manos. Perciò è bello ogni giorno dire, Signore, io sto nelle tue Y mani. en sus manos estamos seguros. E nelle sue mani siamo sicuri. En sus manos Él nos defiende. Nelle sue mani Lui ci difende. En sus manos hay protección. Nelle sue mani c'è protezione. Cuanto más en sus brazos. E ancora di più tra le sue braccia. Es más, hay un versículo en la Biblia que es tan hermoso. C'è un versetto nella Bibbia che è molto bello. Que toda la Biblia es hermosa. Tra l'altro tutta la Bibbia è bellissima. Dice, yo traigo a mis hijos de lejos. Disse, io porto i miei figli da lontano. Los traigo a triste de lejos. Li porto da triste da lontano. Porque los traigo en mis brazos. Perché li porto tra le mie braccia. Los que están en triste Quelli che stanno tristi están en las manos de Dios. stanno nelle mani di Pero los que Dio. vienen de Ma lejos, quelli che arrivano da el Señor lontano los trae en sus brazos. stanno tra le sue Qué braccia. hermoso que está en las manos y en los brazos de Dios. Quanto bello essere tra le mani, tra le braccia del Signore. Hay una alabanza que dice, cuán bello es el Señor. C'è una lode che dice quanto bello è il Signore. Y el Señor es bello, es maravilloso. Perché il Signore è bello e meraviglioso. Él nos bendice. Lui ci benedice. Por eso dice, ven más cerca mío. Perciò dice avvicinati di più. Siempre hay un lugar hermoso cerca del Señor. C'è sempre un posto più bello quando ci avviciniamo al Signore. Siempre hay un lugar que nos sentimos protegidos en C'è Él. sempre un posto dove noi ci sentiamo protetti in Lui. Y estábamos hablando del matrimonio. Dunque prima stavamo parlando del matrimonio. Y dice que así como Cristo dio su vida por la iglesia, Dice così come Cristo diede la sua vita per la Chiesa, así también nosotros debemos dar nuestra vida por nuestras esposas. così anche noi dobbiamo dare le nostre vite per nostra moglie. Claro. Porque, y el Señor nos quiere llevar a un compromiso. Perché il Signore ci vuole portare a un compromesso. Si alguno, Salvo y Chechi, Io so che Salvo e Ceci sono yo sposati, appunto. vi una foto muy linda de su Ho casamiento. visto una loro foto del loro matrimonio. Y cuando uno celebra un casamiento, E quando uno celebra un matrimonio, el sacerdote il sacerdote te dice, ti
ti dice, ti chiede, ¿prometes estar conmigo, con ella en pobreza como en riqueza, prometti stare con lei nella povertà e nella ricchezza, en salud como en enfermedad, nella salute come nella malattia, cuando todo va bien y cuando todo va mal? quando tutto va bene o quando tutto va male? Y ella con ojos de enamorada E lei con questi occhi di innamorata dice, sí, acepto, dice, sì, certo, accetto, lo recibo como esposo. lo ricevo come mio marito. Y él lo mismo. E lui dice la stessa cosa. También le preguntan a él, Gli chiedono anche a lui, ¿prometes estar junto a ella en pobreza como en riqueza, prometti stare a fianco a lei nella povertà e nella ricchezza, en salud como en nella enfermedad, salute come nella malattia, cuando todo va bien y cuando todo va quando mal? tutto va bene o quando tutto va male? ¿Lo prometes? Lo prometti? ¿Lo prometes? Lo prometti? Y él dice, sí, acepto. E lui dice, sì, Sí, lo ovviamente, prometo. sì, lo prometto. Pero a veces nos olvidamos de los votos que hacemos en el altar. Però a volte noi ci dimentichiamo di quei voti che noi facciamo davanti Entonces, all'altare. entonces bueno, hay muchos matrimonios que no se casan por la iglesia, Ci sono molti matrimoni che non si sposano in chiesa, pero el pacto es igual. ma il patto è lo stesso. Es igual porque es un compromiso. È uguale perché è soltanto un compromesso. Es lindo, lo más hermoso que es la bendición de Dios. La cosa più bella è la benedizione di No se Dio. pierdan la bendición de Non vi Dios. perdete la benedizione di Pues Dio. no es lo mismo el casamiento civil que el religioso. Perché non è la stessa cosa il matrimonio civile che quello religioso. Al principio All'inizio no había matrimonio civil, non c'era il matrimonio civile, no era necesario. non era necessario. Era tan seria la relación, Era così seria la relazione, porque Dios mismo instituyó el matrimonio, perché fu Dio stesso ad istituire il matrimonio y se unían ante Dios. e si univano davanti a Dio. Ese era un pacto para siempre. Questo era un patto per sempre. Entonces, como muchos defraudaban ese pacto, Dunque, dato che c'erano tante persone che non rispettavano questo patto, y por causa del pecado e a causa di questo peccato y de tanta falta de compromiso, e di tanta mancanza di se compromesso, decidió legalizarlo. si è deciso a legalizzare il matrimonio. Pero en principio no fue así. Ma all'inizio non era così. Había santidad en la pareja, había compromiso. C'era santità nella coppia, nel compromesso, Y también con el Señor. ed anche col Signore. Cuando uno dice, Señor, te recibo como mi Salvador, Quando uno dice Signore io ti ricevo come il mio y Salvatore, uno ha creído en Jesús como su Salvador, e uno crede in Gesù come il nostro y Salvatore, creer en Jesús como nuestro Salvador, credere in Gesù appunto come il nostro Salvatore significa significa creer que somos pecadores, credere che noi siamo peccatori, pero que Él se llevó todos nuestros ma che pecados, Lui si è portato tutti i nostri peccati, y que su sangre derramada en la cruz de Calvario che il suo sangue versato sulla croce nos limpia de todos nuestros ci pecados. pulisce di tutti i nostri Eso es peccati. creer en el Señor. Questo è credere nel Y Señor, Signore. yo te recibo como mi Salvador. Dire Signore io ti ricevo come il mio Y yo creo que Salvatore. moriste en la cruz por mí. Io credo che te sei morto nella croce per me, Y que me limpiaste para siempre de mis che mi hai pecados. pulito per sempre tutti i miei Y peccati. comienza una vida nueva, E io inizio una vita nuova, una vida diferente. una vita diversa. Y dice que cuando uno hace ese pacto con Dios, Si dice che quando uno fa questo patto con Dio, el Señor anota nuestro nombre en el libro de la vida. il Signore scrive il nostro nome nel libro della Hay un vita. libro de la vida. C'è un libro della vita. Y ese es el registro civil del cielo. Questo è il registro civile del cielo. Aquí se hace un acta de nascita, un acta de nacimiento, ¿verdad? Nascita. Qua si fa un atto di En nascita. la comuna, creo, ¿no? Comune, Sí, ¿no? la comuna. Pero cuando nosotros nos entregamos a Cristo, Ma quando noi ci doniamo a Cristo, en el cielo nel cielo también hay un registro civil. c'è anche un registro civile lassù. Es el registro del Señor. È il registro del Signore. Él anota mi nombre, E Lui scrive il mio nome, tu nombre, il tuo nome, en el libro de la vida. nel libro della vita. Allí anotó María, Lì scrisse Maria, allí anotó Andrea, lì scrisse Andrea, allí anotó Claudio, lì scrisse Claudio, allí anotó Francesca. lì scrisse Francesca. Nuestros I nombres nostri nomi están escritos en el libro de la sono vida. scritti nel libro della vita. Tenemos un nombre Noi abbiamo un nome y nos apellidamos del apellido de Dios. e il nostro cognome è il nome di Dio. Pero cuando uno recibe al Señor, decían en el Antiguo Testamento que el Cordero, que significaba Cristo Jesús, Nell'Antico Testamento l'agnello significava Cristo Gesù. por eso Juan el Bautista dijo, Perciò Giovanni il Battista diceva: este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. questo è l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Antes era necesario el sacrificio de un animalito, de una oveja, Prima era necessario il sacrificio di un animaletto, Di un una cordero. pecora o di un agnello. de un cordero. Di un agnello. Había familias pobres C'erano famiglie que povere no tenían un cordero para che sacrificar non avevano un agnello per y sacrificare sacrificaban una palomita, e sacrificavano una piccola colomba, que también es símbolo de pureza.
che è anche il simbolo della purezza. Y había familias muy pobres C'erano famiglie addirittura molto que molto solamente povere ofrecían un puñado de harina. che offrivano soltanto un pugno di farina, Pero todos tenían que ofrecer un sacrificio. ma tutti dovevano offrire un sacrificio. Pero cuando vieron Ma Jesús, quando venne Gesù, Él reemplazó todo eso. lui fu a rimpiazzare tutti questi animaletti, no? Porque cada una de esas cosas, la harina, Perché ognuna di queste cose, come la farina, la palomita, la colomba, el cordero, l'agnello, todo representaba a Jesús. tutto quanto rappresentava Gesù. Y dicen que tenían que sacrificar un cordero por familia. E si dice che dovevano sacrificare appunto un agnello per famiglia. Y en la Pascua E nella Pasqua se tenía que sacrificar un cordero. si doveva sacrificare Y si la l'agnello. familia era pequeña, E se la famiglia era piccola, lo tenía que compartir con la otra familia. doveva condividerlo con un'altra famiglia. Pero el cordero había que comerlo con hierbas amargas. Ma l'agnello si doveva mangiare con delle erbe amare. Completo había que comerlo. E si doveva mangiare tutto, completo. Y cualquiera hacía al Señor cuando hay bendición. Cualquiera hacía al Señor, cualquier persona. Qualsiasi persona segue il Signore quando c'è benedizione, Cuando todo va bien. quando tutto va bene, Pero seguimos al Señor cuando las cosas no van tan bien. ma noi continuiamo a seguire a Dio quando le cose non vanno molto bene. Seguimos de la misma manera al Señor cuando vienen las tormentas de la vida. Seguiamo alla stessa maniera a Dio quando arrivano le tempeste nella nostra vita. Seguimos al Señor igual cuando hay dolor en nuestro corazón. Seguiamo uguali a Dio quando c'è dolore nel nostro cuore. Tenemos que recordar el pacto que hicimos con Él. Noi dobbiamo ricordare il patto che abbiamo fatto con Dio. El que hicimos en el altar con el Señor. Quello che abbiamo fatto nell'altare con il Signore. Muchos son solteros. Molti di noi siamo singoli. Pero hay un momento donde uno anhela tener una familia. Ma c'è un momento dove uno desidera avere una famiglia, Un hogar. una casa. Entonces decide asumir un compromiso mayor. Dunque uno decide di prendere un compromesso ancora maggiore. Así el Señor nos llama a comprometernos más con Él. Così il Signore ci chiama a comprometterci di più con Lui. Yo estoy comprometido con el Señor. Io sono compromesso col Signore. No por el hecho de ser pastor, Non solo per il fatto di essere un por pastore, el hecho de ser un hijo de per Dios. il fatto di essere un figlio di Dio. Dios me ama más como hijo de Él Dio mi ama di più come figlio que como pastor, che come un pastore, que es un título, che è soltanto un titolo, es un è ministerio, un ministero. pero los ministerios no entran al cielo. Ma i ministeri non entreranno al Los cielo. dones no entran al I doni cielo. non entreranno al cielo. No hacen falta pastores en el cielo Non c'è bisogno di pastori nel cielo. porque no hay a quien pastorear. Perché non c'è bisogno di pastorare nessuno. Todos son hijos de Dios, estaremos en la presencia de Dios. Tutti sono figli di Dio e stanno davanti alla presenza di Dio. No va a ser necesario ningún evangelista. Non ci sarà bisogno di nessun evangelista. El ministerio evangelista no entra al cielo, Il ministero di evangelista non entra in entra cielo. la persona. È soltanto per la persona. No hay necesidad de Non profetas, c'è bisogno di profeti. no hay necesidad de Non c'è maestros, bisogno di maestri. porque todos conoceremos al Señor. Perché tutti conosceremo Dio. Los dones no entran allí, I doni non entreranno lì, sino las personas, sino le persone, los hijos de i Dios. figli di Dio. Los dones y ministerios son para usarlos aquí en la tierra. I doni e i ministeri sono per essere utilizzati qui nella Si uno es terra. pastor es para ponerse al servicio de los demás. Essere pastore è per mettersi al servizio degli altri. Si uno es evangelista es para ponerse al servicio de la Se uno gente. è evangelista è per mettersi al servizio della Si uno gente. es maestro o profeta también es para eso. Se uno è profeta o maestro è anche per lo stesso motivo. Nunca los ministerios son para uso propio, Ma i ministeri sono per l'uso para proprio, ser per egoístas, essere egoisti, porque no sirve. perché non serve a ¿De niente. qué sirve? Soy evangelista y no gano Di almas. cosa serve dire che io sono evangelista e non guadagno delle anime? Tengo el título de pastor y no tengo Ho il ovejas. titolo di pastore ma non ho le pecore. Soy un profeta y no hay gente a la cual profetizar. Sono un profeta ma non ci sono persone per Se dan profetizzare. cuenta, lo más importante somos hijos de La Dios. cosa più importante è che noi siamo figli di Dio. Somos llamados hijos de Noi Dios. siamo chiamati figli di Dio. Dios mismo nos llama, sos mi hijo. Dio stesso ci dice sei mio figlio. Dios mismo nos ama y nos dice, sos mi hija. Dio stesso ci dice sei mia figlia. Qué hermoso que es ser hijo de Dios. Quanto è bello essere figli di Dio. Pero también así de la misma manera tiene que ser mi compromiso con Él. Ma alla stessa maniera deve essere il mio compromesso con Y Lui. tengo que crecer en mi relación personal con Él. E io devo crescere nella mia relazione personale con Lui. Algunas personas dicen, ya conozco al Señor. Alcune persone dicono io già conosco Dio. Y en el profeta Oseas capítulo Nel 6, profeta Osea, capitolo
capitolo 6. Dice, conocemos al Señor. Dicono, conosciamo il Pero Signore. el Señor dijo, pero sigan conociéndome. Ma il Signore gli disse, ma continuate a conoscermi di più. Yo hoy conocí a Francesca. Io oggi ho conosciuto Francesca. Solamente ayer había oído su voz. Solo ieri avevo sentito la sua voce. Hoy la conozco. E oggi invece la conosco. Y en el trato, E nel tratto, voy conociendo más a la io persona. man mano conosco di più la persona. Hace 2 años conocí a María. 2 anni fa io avevo conosciuto Maria. Hoy la conozco un poquito más. Io oggi la conosco un po' di più. Porque el conocerse es relacionarse. Perché il conoscersi è relazionarsi. Y hoy estoy conociendo a 2 hermanas nuevas. El hermano ya lo había visto una vez. E io sto conoscendo 2 sorelle nuove perché il fratello mi ricordo già l'avevo visto una volta. Entonces, al relacionarme con ustedes, Dunque, a relazionarmi con voi, vamos creciendo en ese conocernos el uno al otro. noi stiamo crescendo in questo conoscerci l'un l'altro. Lo mismo, nunca debemos de detenernos de conocer al Señor. Dunque mai dobbiamo smettere di conoscere Dio. Dice, y conoceremos a Dios E dice, noi conosceremo Dio y proseguiremos en e conocerle. proseguiremo nel conoscerlo. Hay mucho de Dios para conocer. C'è molto di Dio per conoscere. Jesús dijo, yo soy el camino, la verdad y la vida. Gesù disse, io sono il cammino, la verità e la vita. Nadie viene al Padre si no es por mí. Nessuno va al Padre se non per mezzo di me. Aun cuando había gente que tenía dudas, Anche quando c'erano queste persone che avevano dei dubbi, ¿qué hacemos ahora? cosa facciamo adesso? Tenemos un problema. Abbiamo un problema? María, la Virgen María, Maria, la Vergine Maria, dijo, óiganlo a él. Maria disse, uditelo, sentitelo. Jesús tiene la respuesta Gesù ha la risposta y trajo gozo a esa situación. e portò gioia a quella situazione Porque era una situación difícil. perché era una situazione Era difficile, un casamiento era un matrimonio y en los casamientos se ofrecía el mejor vino. e nei matrimoni si offriva il miglior vino, Pero parece que ese vino no era de buena calidad. ma sembrava che quel vino non era di molta buona qualità Y había agua allí e c'era l'acqua y Jesús dio instrucciones e allora Gesù diede delle istruzioni y María dijo, hagan lo que Jesús les dice. e Maria disse, fate quello che Gesù sta dicendo. Y transformó el agua en vino. E lui trasformò l'acqua Y in hubo vino gozo. e ci fu gioia. Nadie sabía, ni los novios, Nessuno sapeva, que se estaba ofreciendo el mejor vino. nemmeno gli sposi sapevano che si stava offrendo il miglior vino. Jesús es el camino, la verdad y la vida. Gesù è il cammino, la verità e la vita. Hay mucho más de él para conocer. C'è molto di più di lui per conoscere. Ya nosotros los que nos entregamos al Señor, Già noi che ci siamo arresi al ya Signore, hemos encontrado el camino de salvación, già abbiamo incontrato il cammino di salvezza, que Jesús es el camino, perché Gesù è il cammino, la verdad la verità y la e vida. la vita. Pero también eso es para salvación. Ma questo è per salvezza. Pero Señor, ahora soy salvo, ¿qué hago? ¿Qué hago? E noi diciamo, Signore, adesso sono salvo, e adesso cosa devo fare? Señor, ¿cuál es la meta que tenés para mí en la vida? Qual è la meta, l'obiettivo che hai per me? ¿Cuál es el plan que tenés para conmigo? Qual è il piano che hai per me? Dios quiere mostrarnos su plan. Dio vuole farci vedere il suo piano. Es lindo conocer el plan de Dios para nuestra vida. È bello conoscere il piano di Dio per la nostra A vita. veces estamos allí ilusionados, A volte siamo illusi, expectantes. Sí, speranzosi. cuando hay un bebé en la pancita, Quando c'è un bebè nel grembo, será varón, será nena, sarà un bambino, sarà una bambina, será uno, serán dos, sarà uno, saranno due, serán seis. saranno sei. No son seis. Así, y queremos conocer, hay cosas que queremos conocer. E vogliamo conoscere, vogliamo sapere, ci sono cose che vogliamo Y sapere. para salvación Jesús es el camino. E per la salvezza Gesù è il cammino. Pero también él dice en el Salmo 32, perdón, en el Salmo 25, 4, si alguno lo puede Ma leer, lui dice anche nel Salmo 25, 4. 25,4, se qualcuno lo può leggere. Salmo 25,4. O Eterno, fammi conoscere le tue vie, insegnami i tuoi sentieri. Bueno, repite. Ancora? Di nuovo. Guidami nella tua verità e ammaestrami, perché tu sei il Dio della mia salvezza. Io spero grandemente in te, tutto il giorno. 25,4, ricorda? O Eterno, fammi conoscere le tue vie e insegnami i tuoi sentieri. ¿Qué dije yo? Perdón, claro, Salmo. Salmo, sí. Porque la versión en español creo que es diferente. Sí, ¿está bien? Ajá, Sí.
Dice, muéstrame, oh Señor, tus caminos. Dice, Signore, mostrami i tuoi cammini, le tue Ya, vie. ya no para salvación, porque ya conocemos la salvación. Già non più per salvezza, perché già abbiamo la La salvezza. salvación es Jesús. La salvezza è Gesù. Pero ahora, Señor, muéstrame tus Ma caminos. adesso, Signore, mostrami le tue vie. Por eso no dice en singular, Perciò ci dici in singolare, sino en plural. se non in plurale. Señor, muéstrame tus caminos. Signore, mostrami le tue vie. Muéstrame los planes que tienes para mi vida. Mostrami i piani che hai per la mia vita. Para cada uno de nosotros se diseñó un plan. E per ognuno di noi è stato disegnato un piano. Dios nos escogió con un plan. Dio ci ha scelto con un piano. El plan de Dios es perfecto. Il piano di Dio è perfetto. La voluntad de Dios es perfecta. La volontà di Dio è perfetta. Dice en Romanos Romanos 12, versículo 2, Dice in Romani capitolo 12, versetto 2. dice, transformaos Dice, trasformatevi por medio de la renovación attraverso la rinnovazione de tu entendimiento del nostro intendimento, para que puedas conocer affinché possiamo conoscere la buena voluntad de Dios, la buona volontà di Dio, agradable gradevole y perfecta. e perfetta. Fíjense que la voluntad de Dios siempre es buena, Vedete che la volontà di Dio è sempre buona, siempre es agradable è sempre gradevole, y siempre es perfecta. è sempre perfetta. Hay un plan de Dios agradable y perfecto para tu vida. C'è un piano di Dio gradevole e perfetto per la tua Por vita. eso el salmista Perciò il salmista dice como una oración, dice come una preghiera: muéstrame, oh Señor, tus caminos. mostrami, Signore, le tue vie Enséñame a andar por tus e sendas. insegnami ad andare su queste vie. Hay un plan perfecto de Dios para C'è un nosotros. piano perfetto di Dio per Cuando noi. nosotros buscamos al Señor, Quando noi cerchiamo il Signore, Él nos va guiando por ese plan. Lui ci guida attraverso Él questo nos piano. muestra el camino. Lui ci fa vedere il cammino. Él nos dice lo que tenemos que hacer. Lui ci insegna quello che dobbiamo fare. Él quita toda inseguridad de Lui nosotros. toglie ogni insicurezza di noi. Vieron que muchos somos miedosos. A volte molti di noi siamo paurosi Señor, tengo miedo de esto, tengo miedo de aquello. e noi diciamo: Signore, ho paura di questo, ho paura di quell'altro. Qué lindo que el Señor nos dice, no, este es el camino, no tengas miedo. Quanto è bello sentirsi dire: è questo il cammino, non aver paura. Este es el camino, no tengas miedo. Questo è il cammino, non aver paura. ¿Cuándo vieron que un Dios tan bueno nos guía a algo malo? Avete mai sentito parlare di un Dio buono che ci porta a qualcosa che non è buono? Y cuando uno ama a Dios Quando uno ama Dio y es sincero, ed è sincero, ¿cómo el Señor nos va a hacer errar el camino? come il Signore ci può fare sbagliare il cammino? Dios ama la verdad en lo íntimo. Dio ama la verità Dios ve dell'intimità. los corazones. Dio vede i nostri cuori. Dios ve nuestra sinceridad, Dio vede la nostra sincerità, nuestro anhelo de seguirle a il Él. nostro desiderio di Le seguirlo. decís, Señor, muéstrame tu E camino. del Signore: mostrami le tue vie. Vieron que se sigue diciendo todos los caminos conducen a Roma, Conoscete questa frase che dice: tutti i cammini portano a Roma? pero no al Vaticano, no quiere decir eso, no existía el Vaticano en esa In época. quell'epoca non esisteva ancora il Vaticano. Pero es verdad que todos los caminos conducen y conducían a Roma, Ma è vero che tutti i cammini all'epoca conducevano a Roma? porque uno ve la construcción de los caminos romanos hasta en Inglaterra, Perché uno vede la costruzione delle vie romane fino all'Inghilterra. porque estuvieron allí en Bretaña en ese momento, Perché loro stavano lì in Gran Bretagna proprio in quel momento. caminos romanos hasta Praga, Ci sono dei cammini romani fino a Praga, caminos romanos hacia Egipto. delle vie romane verso Egitto. Es verdad que todos los caminos, yo conocí muchos de esos caminos y los caminé. Io ho conosciuto molti di questi cammini e li ho appunto camminati. El Señor me ha llevado por muchos de esos Il caminos. Signore mi ha portato per molti di Y questi cammini. hay, hasta en Galicia, Ci sono anche in Galizia, en in España, Spagna, hay caminos romanos y puentes ci sono romanos. delle vie romane e dei ponti romani. Es verdad, todos los caminos conducían a Roma y es verdad, los romanos no solamente conquistaron, llevaron también su lengua y también construyeron muchos caminos y muchos puentes. È vero che tutte le vie conducevano a Roma, ma i romani non soltanto conquistarono, sino che portarono la loro cultura. Costruirono tante città e tanti ponti. Wow, gracias. Pero no todos los caminos llevan a Jesús. No todos los caminos llevan a Dios, Ma non tutte le vie portano a Dio, sino Jesús es el camino. se no Gesù è la via. Él nos llena de esa seguridad. Lui ci riempie di questa sicurezza. Él dijo, yo soy la paz. Lui dice: io sono la pace. El Señor nos lleva por un camino de Il paz. Signore ci porta attraverso un cammino di pace. Él es el gozo. Lui è la gioia. Él nos lleva por un camino de gozo, Lui ci porta attraverso una via di no por un gioia, camino de tristeza. non per una via di El tristezza. camino de tristeza ya lo atravesó Él. La via di tristezza già l'ha attraversato Lui. Ya la vía dolorosa la caminó Él. La via dolorosa. Dolorosa, sì. Dolorosa l'ha attraversato già Lui. Como
leía antes Chicho, come prima stava leggendo Ciccio, en Isaías 53, in Isaia 53, aún Él llevó nuestros dolores, dice lui si è portato i nostri dolori, aún el castigo que nosotros merecíamos quella penitenza che noi meritavamo fue sobre Jesús, è andata su Gesù y aún por sus llagas en la e cruz per le sue piaghe nella croce hemos sido noi curados. siamo stati guariti. La voluntad del Señor es que estemos sanos. La volontà di Dio è che noi siamo sani. Dice, amado, yo deseo que tú seas prosperado Lui dice, amato, io desidero che ti sia prosperato y que tengas salud, e che te abbia salute, así como prospera tu alma. così come prospera la tua Mi anima. alma tiene que prosperar conociendo de La Dios. mia anima deve prosperare e crescere conoscendo Dio. Tenemos que conocer de Noi Dios. dobbiamo conoscere di Dio. ¿Cómo conocemos de Dios? Come conosciamo di Dio? A través de la persona de Jesús. Attraverso la persona di Gesù. Y él mismo dijo, el que me conoce a mí, conoce al Padre. Lui stesso disse, chi conosce me conosce il Padre. Por lo tanto, tenemos que conocer de Dunque Jesús. noi dobbiamo conoscere Gesù. Creo que ayer compartía, Ieri stavamo condividendo appunto, si Jesús hubiera sido un amargado, se Gesù fosse stata una persona un po' amareggiata, nadie lo hubiera seguido. nessuno lo avrebbe seguito. ¿Quién quiere seguir a una persona amargada? Chi vuole seguire una persona così un po' amareggiata? Si Jesús no hubiera sido alegre, nadie lo hubiera seguido. Se Gesù non fosse stato una persona un po' gioiosa, nessuno l'avrebbe seguito. ¿Por qué le seguían? E perché lo seguivano? Algunos le seguían por interés, C'erano alcuni che lo seguivano per un interesse, por los panes, por los peces, per i pani, per i pesci, pero otra gente no, otra gente le seguía de verdad. ma altre persone lo seguivano davvero, Le llegó a amar, amavano Gesù. valía la pena estar con Valeva la Jesús. pena stare con Gesù. Él era cariñoso, Era una persona amoroso. sì, amorevole, Sí, el versículo más amoroso. el versículo más corto del Nuevo Testamento Il versetto più corto del Nuovo Testamento dice Jesús lloró. è quello lì che dice Gesù pianse. Es el versículo más corto del Nuevo È il Testamento. versetto più corto del Nuovo Testamento. Qué hermoso que Jesús lloró. Quanto è bello sapere che Gesù stava piangendo. Que Él me puede entender cuando yo estoy Che llorando. lui mi può capire quando io sto piangendo. Por eso Él puede aliviar tu dolor, tu tristeza. Perciò lui può alleggerire il tuo dolore e la tua tristezza. El Evangelio de San Lucas muestra la humanidad de Il Jesús. Vangelo di San Luca appunto dimostra l'umanità di Gesù. Lo muestra como hombre, Lo dimostra come un uomo sensible. come un uomo sensibile. Dios es un Dios sensible. Dio è un Dio sensibile. Dios está viendo tu corazón. Dio sta guardando il tuo cuore. El Señor está viendo tu necesidad, Il Signore sta vedendo il tuo bisogno. de tu cuerpo, de tu alma y de tu Il espíritu. bisogno del tuo corpo, della tua anima, del tuo spirito. Solo el Señor puede satisfacer todas nuestras Solo necesidades. Dio può soddisfare ognuno dei tuoi bisogni. El Señor nos conoce mejor que nadie. Il Signore ci conosce meglio di chiunque. Él dijo en el Salmo 23, Lui disse nel Salmo 23, el Señor es mi pastor, il Signore è il mio pastore, nada me faltará. nulla mi mancherà. Es decir, no me faltará nada de nada en ninguna área de mi vida. In nessun'area della mia vita non mancherà niente. Es hermoso conocer a este Dios tan bueno, tan amoroso. È bellissimo conoscere un Dio così amorevole. ¿Se dan cuenta de que Jesús era alegre? Ve ne accorgete di quanto gioioso era Gesù? Siempre lo han pintado triste. Lo hanno sempre pitturato un po' triste. Yo vi una película hace unos poquitos años, era una versión italiana de la vida de Io ho Jesús. visto qualche anno fa una versione italiana della vita di Gesù. Voy a ver si puedo averiguar el autor. Proverò a cercare l'autore. Pero ahí lo mostraba a Jesús con sus 12 Ma discípulos lì facevano vedere Gesù con i suoi 12 y cuando discepoli. llegaban a una fuente E quando arrivavano a una fontana, jugaban con agua, giocavano con l'acqua. se tiraban con agua. E si buttavano acqua. Yo decía, Señor, qué hermoso que es verte de esa manera. E io dicevo, Signore, quanto è bello vederti in questa maniera. No era de Jesús verdadero, sino una representación de Jesús. Ovviamente era una rappresentazione di Gesù. Pero ustedes no piensan que Jesús era así. Ma secondo voi Gesù era così? Jesús no vino a juzgar al mundo, Gesù non è venuto a giudicare il mondo. vino a salvar lo que se había perdido. Gesù è venuto a salvare quello che si era perso. El Señor busca gente perdida. Il Signore sta cercando quelle persone perse. Y cuando hablamos de gente perdida no quiere decir de gente alcohólica o drogadicta, Quando noi parliamo di persone perse non parliamo di quelle persone alcolizzate o drogaditte. sino está hablando de gente perdida, gente extraviada, Si noi stiamo parlando di persone perse, no? que no sabe para dónde Che ir, non sanno dove andare, que le dice, acá está el Señor, che gli dicono qua è il Signore. otro dice, acá está el Un Señor. altro dice qua è il Signore. En el lugar que el Señor quiere morar es en tu corazón. Il posto dove il Signore vuole vivere. nel Este tuo es el cuore. verdadero templo de Dios. Questo è il vero tempio di Dio. Esta es una casa donde nos edificamos con la palabra de Dios. Questo è un posto dove
noi cresciamo con la parola Una de di las Dio. tantas casas del Señor que Dios tiene alrededor de toda la È tierra, una delle tante case che Dio ha attraverso la terra. que la necesitamos sobre todo en Trieste y en Ushuaia, Che soprattutto ne abbiamo bisogno a Trieste, in porque no se Ushuaia, puede predicar y enseñar en la calle porque nos morimos de frío. perché non si può insegnare nelle strade perché ovviamente avremo freddo. Acá no estamos en el Caribe para estar allí, Qua non siamo nei Caraibi per stare, predicare all'aperto, ni en Brasil ni en la República Dominicana, né in Brasile né in Repubblica que son Dominicana. lugares preciosos Sono dei posti y que bellissimi. uno puede estar allí debajo de un árbol predicando y todo Uno bien. può predicare sotto un albero e va tutto Pero bene. acá más que en ningún otro lugar necesitamos una casa de Dios, Qua soprattutto in queste città abbiamo bisogno delle case di Dio, un templo, un mini tempio, porque la iglesia somos nosotros. perché la chiesa siamo noi. Esta es la verdadera iglesia. Questa è la vera chiesa. No la andes buscando allí porque vas a encontrar defectos en todos Non lados. cercare la chiesa in altre parti perché troverai dei Porque difetti, somos hombres imperfectos. perché noi siamo uomini imperfetti. Pero esta es la iglesia. Ma questa è la chiesa. Nosotros, nuestra vida. Noi, la nostra vita. Este es el templo del Espíritu Santo. Questo è il tempio dello Spirito Santo. Aquí es donde quiere morar el Señor. Qui è dove vuole vivere il Y Signore. aquí desarrollar E vuole sviluppare proprio qui a Cristo en nuestra vida. Cristo nella nostra vita. Pero sí es necesario congregarnos Ma sia necessario incontrarci para ser enseñados en la palabra de per Dios. poter crescere con la parola di Dio. Para que el Señor nos hable a nuestro corazón. Affinché Dio parli ai nostri cuori. Para que el Señor nos diga cuáles son sus planes para mañana, Affinché Dio ci possa dire quali sono i suoi piani per domani, para el futuro, per il futuro, para tu per familia, la tua famiglia, para tu propia vida. per la tua propria vita. Este es el camino. Questo è il cammino. Anda por él. Vai per questo. Esto quiero hacer contigo. Questo voglio fare con te. ¿Viste que es hermoso lo que quiero hacer contigo? Quanto è bello quello che voglio fare con te. Cuando el Señor toma una vida, Quando il Signore prende una vita, Él va trabajando en esa vida. Lui lavora con questa vita. Dice que somos como el barro en las manos del alfarero. Dice che siamo come il fango nelle mani del vassaio. Y qué tremendo que de ese barro, E com'è incredibile, no? Che dopo questo fango un alfarero un vassaio hace cosas tan hermosas, riesce a fare queste cose bellissime, las embellece, gli dà bellezza. la pinta con unos colores preciosos. Dopo la pittura con dei colori bellissimi. Y hay de diferentes formas y Ci tamaños. sono di diverse forme, di diverse misure. Así es tu vida y mi vida en las manos de Dios. Così è la tua vita e la mia vita nelle Él es mani el di Dio. perfecto alfarero. Lui è il perfetto vassaio. Es el que le da color a tu vida. È colui che dà colore alla tua vita. Aleluya. Amen. El que le da sentido a tu È vida. colui che le dà senso alla tua vita. Mucha gente se quiere morir Molte persone vogliono morire porque no le encontró sentido a la perché vida. non hanno trovato senso alla vita. Solamente en el Señor le encontramos un sentido a la vida. Soltanto in Dio troviamo un senso alla nostra vita. Solamente en el Señor encontramos aquellas cosas que estábamos buscando. Soltanto in Dio troviamo quelle cose che noi stavamo La cercando. Biblia dice buscar primeramente el reino de Dios y su justicia. La Bibbia dice cercate innanzitutto il regno di Dio e la sua giustizia. Y todo lo demás va a venir por añadidura. Tutte le altre cose saranno aggiunte. Si te entregas al Señor, Se te doni la tua vita tal a vez Dio, alguien se quiere entregar esta noche para salvación. magari qualcuno questa sera si vuole entregare per salvezza. Que quiere decir, Señor, yo quiero ser salva, quiero ser salvo. E noi diciamo, Signore, io voglio essere salvo, voglio essere salva. Te acepto como mi Io Salvador. ti accetto come il mio Salvatore. Anota mi nombre en el registro civil del cielo. Scriva il mio nome nel registro civile del cielo. Eso no te compromete con una iglesia. Questo non ti sta compromettendo con una chiesa. Eso te compromete con el Señor. Questo ti sta compromettendo col Dio. Pero hay otros que pueden decir, Señor, muéstrame tu camino. Ma ci sono altri che dicono, Signore, mostrami le tue vie. ¿Qué es lo que tú quieres para mi vida, Cos'è che te Señor? vuoi per la mia vita? Mostrame, Signore? Señor. Fammi vedere, Dios Signore. jamás Dio mai nos va a hacer errar el camino. ci farà sbagliare la via. Él nos lleva por un buen camino. Lui ci porta per un buon cammino. Él nos da una buena forma. Lui ci dà una buona forma. Y es lo más hermoso, Él le da sentido a nuestra E vida. la cosa più bella è che Lui gli dà un senso alla nostra vita. No sé cuánto, si hay alguien aquí, vamos a cerrar nuestros ojos. Adesso chiudiamo i nostri occhi, non so se c'è qualcuno. Como una señal de respeto y para no distraernos. Chiudiamo gli occhi più che altro come una segnale di rispetto per non distrarci. Para no distraerse, simplemente por eso cerramos los ojos. Soltanto per questo chiudiamo i nostri Pero occhi. si hubiera alguna persona Ma se ci fosse qualche persona que quiere recibir a Jesús como su Salvador, che vuole ricevere Dio come il suo Salvatore, que quiere decir, Señor, anota mi nombre en el libro de la vida, che vuole dire, Signore, scrivi il mio nome nel libro della vita, que quiere decirle, Señor, perdona mis che pecados, vuole dire, Signore, perdona i miei yo te peccati, voy a pedir que simplemente levantes tu mano. io ti voglio chiedere di alzare la tua mano. Levanta tu mano como
como una expresión de deseo de tu corazón. Alza la tua mano come un'espressione di Vamos a orar desiderio por del ti. tuo cuore. Noi pregheremo per te. Pero hay otros que necesitan conocer el camino, Invece ci sono altri che hanno bisogno di conoscere ya le no de vie. salvación, Già non è soltanto salvezza, sino que necesitan saber qué darle sentido a su vida. sino che hanno bisogno di darle un senso alla Que el loro Señor les vita. muestre su plan. Che il Signore vi faccia vedere il suo piano. También levante su mano. Alzate anche voi le vostre Yo mani. levanto mi mano primero. Io alzo la mia mano Yo innanzitutto. digo, Señor, aquí está mi E io vida. dico, Signore, ecco la mia vita. Así que todo aquel que necesita levante su mano. Dunque tutti quelli che hanno bisogno alzate la Vamos a vostra mano. orar. Noi pregheremo. Si alguien está recibiendo a Jesús, Se qualcuno sta ricevendo Gesù, dígale con sus propias palabras: ditenevi con le vostre proprie parole. Señor Jesús, Signore Gesù, perdona mis pecados. perdona i miei peccati. Anota mi nombre, Señor, Scrivi il mio nome, Signore, en el libro de la vida. nel libro della vita. Te recibo a ti Ti ricevo como mi Salvador, come il mio Salvatore, como el Señor de mi vida. come il Signore della mia vita. Señor, quiero cambiar de vida. Signore, io voglio cambiare di Quiero vita. encontrarle el sentido a mi vida. Voglio trovare il senso alla mia vita. Quiero encontrar el plan para mi Io vida, voglio trovare il Señor. piano per la mia vita. Señor, dame la forma que tú Signore, quieras. dammi la forma che te Tú eres el vuoi. que hermoseas mi Tu sei corazón. colui che abbellisce il mio cuore. Señor, muéstrame tu camino. Signore, mostrami la tua Quiero vita. caminar por él. Io voglio camminare in questa Te lo vita. pedimos, Padre, en el nombre de Jesús. Noi te lo chiediamo, Padre, nel nome di Gesù. Y te damos gracias, E ti Señor. ringraziamo, Signore. Amén. Amen. Amén. Que el Señor les bendiga mucho. Che il Signore vi benedica.